Bravo. Eccoci, ci troviamo lontano, ma vi faccio vedere il fuoco di San Giuseppe in Italia. Questo è il fuoco che si fa in Brasile, si fa il giorno di San Giovanni, lo facciamo oggi perché prima non è stato possibile. Quando vi volete divertirvi dovete vedere qualche cosa del Brasile. Queste sono le novità, è il fuoco che in Italia lo facevamo nell'anno 1944, ricordate? Il fuoco di San Tommaso, il fuoco di San Tommaso, San Giuseppe. Questo qua è il fuoco di San Pietro. Lo facciamo con ritardo, ma auguriamo ai nostri genitori. Bello fuoco, eh? Ecco Valentino, ci troviamo a Perdois. Vedete il fuoco? Lo stai vedendo bene? Sì. Allora fai adesso il filo, via. Ma è bello, eh? Quest'anno è stato il più bello degli altri anni, eh? Guardate che fuoco, guardate i giovani. Vedete? Raffaele, guardi là, guardi qua. Da quente? Da quente? Eh? Daqui ele, para ver que eu seguro. Pegar com o